passato poco tempo da quello che avete visto prima questo qui è veramente una roccia fantastico mamma mia croc edulis ditelo voi nei commenti edulis punto di domanda continuiamo fantastico 13 agosto al pomeriggio eccoci qua giletto serale un saluto a tutti dedicato a tutti voi fresco bello qui dopo un po di tempo passiamo da edulis ai stivali guardate che bel gamba belli freschi per il sott'olio una bella buttata tutti vicini questi due poi c'è una chicca sperando che non scivoli bello e poi la bombetta sentite non viene su crunch guardate che bella spettacolo chiudiamo il buco ovviamente puliamo un po dalle radici ecco qua andiamo solito a pulirli con ovviamente coltellino maverino.com trovate ovviamente link nella bio ovviamente i funghi si puliscono nel bosco quindi noi con questi gadget di maverino c'è anche la seghetta facciamo vedere facciamo il nostro compito e andiamo a pulire bene ovviamente dalla terra cercando di pulizia sommaria si esatto bello fresco questo qua non ha un graffio e poi spazzola rifinirlo vedete anche bello bagnato bello fresco andiamo a rifinire il tutto con una bella spazzolata rifinire e metterlo e via nella nostra tutti borsa vanno messi qui ovviamente anche gli altri li puliamo la borsa facciamo notare che ha i buchi è bucata sempre su maverino.com link in descrizione guardate un po' cosa abbiamo trovato che è nascita di voleto tedulis se riesco a tirarli via entrambi ma però separato guardate sentite fantastico tieni primo facciamo qui se riusciamo primo e guardate secondo guardate che belli non hanno un graffio non hanno un graffio ecco qua pronti eccoci qui arrivati con un altro bel edulis com'è bello bello molto bello colorino particolare però bellissimo bello bello ecco qui una piccola nascita che bel croc guardate qui che bello che bello che bello e giù lì ce n'è un altro ve lo faccio vedere nella prossima clip ci siamo spostati tipo veramente poco guardate qua che bianco questo edulis molto bello guardate qua che bianchezza c'è una lumachina la togliamo e via e via andare che bianco a che bianco a che bianco a che bianco